Recoaro presenta le straordinarie avventure di Capitano Trinchetto E a pensarci ricordo propriamente di quando me ne andavo sui mari Bordesan Bordesano Beh, una volta, non so in che paese lontano, spunta un tratto nel cielo un enorme gabbiano Scende verso la nave per portarsela via Io però, lì sul ponte, ricordando Golia, con le vecchie bretelle faccio centro perfetto Che fiondata ragazzi! Cala, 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 cala Trinchetto E vabbè, per errore mi sfuggì via la vela e un enorme gabbiano un pochino pareva Ma poiché dal nostro uomo io cercavo riparo, alla fine la fiondata, beh, fu autentica Chiaro? Un'altra volta alle avai, sulla loro canoa, vedo cento ragazze che gridandomi all'os Salgon tutte su a bordo e mi stringono stretto Soffocavo ragazzi! Cala, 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 cala Trinchetto Non, non erano cento? Venti? Dieci? Un ternario? E va bene, era una, sopra un calendario E siccome al nostro uomo lo rubai, son sincero A momenti ragazzi, soffocavo davvero Beh, basta, mi è venuta una sete che se a bere mi metto mi berrei, mi berrei Stai attento, Trinchetto Eh no, questa volta non mi sbaglio mio caro, mi berrei Ginger soda Recoaro Prizzante e gradevole, di seta e dona una disinvolta cordialità Bevete, bevete, bevete a tutto tappo Parteciperete così al grande concorso Recoaro Automobili, ciclomotori, giradischi, accendisigari e migliaia di bibite Recoaro per voi Chiaro? Limpido! Recoaro!